Musica Queste ballerine d'ervisci ci introducono nella bellezza della nuvola, leggere, eteree, delicate. La musica armena ci porta nel cuore della nuvola. Sospensione. Voliamo in alto, in alto, leggeri. Stiamo vivendo la leggerizza della musica. Volo, nuvole, leggere, impalpabili, emozioni che volano in alto. La musica armena ci porta nel cuore della nuvola. Continuiamo il nostro volo nel cuore della nuvola. Le note di Bach ci fanno volare. La leggerezza dei ballerini ci fa volare. La leggerezza della nuvola ci abbraccia, ci coinvolge, ci circonda. La leggerezza della nuvola. La leggerezza della nuvola. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.